Conto il CPCM. Pronto? Stai lì che arrivo subito, vengo. Chi è che mi chiama? Bianca Botti, caro. Bianca Botti, ecco, vedi mo, Bianca mo mi mancava. CPCM. Oh, va a cagare. Mi ha chiamato prima la Rosa, mi ha chiamato la Viola, poi mi ha chiamato Violetta e la Bianca mi mancava. Mi ha chiamato prima la Rosa, mi ha chiamato la Viola, poi mi ha chiamato Violetta e la Bianca mi mancava. Scusi signorina, c'è qualcosa che non va? Scusi signorina, c'è qualcosa che non va? Ma non mi rompere i coglioni, stronzone! CPCM. Conto il CPCM. Mo va a cagare. Conto il CPCM. Mi ha chiamato prima la Rosa, mi ha chiamato la Viola, poi mi ha chiamato Violetta e la Bianca mi mancava. Quindi il quadro è tutto completo? No, manca l'arancione, il giallo e il rosso. Quindi il quadro è tutto completo? No! Scusi signorina, c'è qualcosa che non va? Ma non mi rompere i coglioni, stronzone! CPCM. Pronto? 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 Mo va a cagare. Pronto? Stai lì che arrivo subito, vengo. Jingle gel, jingle all the way. Le nuove misure entreranno in vigore questa sera a mezzanotte e rimarranno in vigore sino al 24 novembre. Bar, gelaterie, pasticcerie, ristoranti chiuderanno alle ore 18. Puta vez spagnolo 3 da 6. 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 Jingle gel, jingle all the way. Jingle gel, jingle all the way. Puta vez spagnolo 3 da 6. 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 Ehi, professore, non ti sembra di rompere un po' troppo le scatole? Ehi, professore, non ti sembra di rompere un po' troppo le scatole? Il Natale, le palline dell'albero, preventivamente sanificate con del gel. Jingle gel, jingle all the way. Puta vez spagnolo 3 da 6. Puta vez spagnolo 3 da 6. Puta
Puta spagnolo 3 da 6. Puta spagnolo 3 da 6. Il Natale, le palline dell'albero, preventivamente sanificate con del gel. Jingle gel, jingle gel, jingle all the way. Puttana madonna, ma a stavolta a qua è una baracca seria.